Benvenuti a Sabato Notte. Napoli e Leopoldo Mastelloni. Leopoldo Mastelloni è stato uno dei primi artisti italiani a essere considerato, diciamo, trasgressivo. Artista poliedrico, apprezzato e conosciuto ormai ovunque. Mastelloni ora a Napoli ripropone Raffaele Viviani. Camaleontico, doppiogiochista, un po' carnevale, un po' donna Filumena, Leopoldo Mastelloni riparte da Viviani e dalla sua Napoli con La morte di Carnevale, commedia amara, grottesca, di cui cura anche la regia, per innovare, senza stravolgerla, la tradizione del teatro partenopeo. Io di solito ho spaziato in tutti i tipi di teatro, soltanto quello che mi mancava era un'affermazione nella tradizione del teatro napoletano. E non poteva mancare Viviani, il mio grande amore per Viviani, che ho sempre portato in giro per il mondo, per l'Europa, a pezzi. Invece questa morte di Carnevale, che ha un titolo tragicissimo, ma è una commedia molto ilare, mi fa innanzitutto misurare con un primattorato maschile e femminile. Ah, guardate, non gli ha fatto mangiare il latte della fortuna. Ehi, c'ha la trecurono, avete solo un ripa, perché il tre. Ed eccolo allora a vestire prima i panni di Novello Arpagone e poi quelli di Comare dei Vicoli. Accanto a lui, sul palco, Lara Sansone, nel ruolo scomodo di compagna fedele e rassegnata del vecchio, avaro Carnevale. Dopo un centinaio di repliche al Teatro San Nazaro di Napoli, a breve inizierà la tournée che porterà lo spettacolo su e giù per l'Italia. In questi momenti di zelig, noi non dobbiamo fare più i conti con Gassman, con Albertazzi, dobbiamo fare i conti con i comici. Con Viviani siamo riusciti a accontentare l'uno e l'altro. Facciamo una grande cultura e un grande spettacolo nel senso popolare. E Mastelloni si racconta anche in un doppio volume, recuperato e ripubblicato dall'editore Mario Guida, un viaggio dentro e oltre il teatro, con un titolo preso in prestito da un soggetto scritto per il cinema, ma mai pubblicato, La regina del mare. The Queen, questo nome che può significare tante cose, da regina oppure queen vuol dire anche travestito in inglese, vista la mia grande popolarità come doppio giochista di tutti i ruoli in palcoscenico e in televisione, ho chiamato così, sono napoletano, amo il mare, tutta la mia vita è giocata sulle onde. Commedie, inediti per la radio, versi, testi scritti da altri per lui, come un paio di saggi di Patroni Griffi, critiche di firme prestigiose, e poi interviste, confidenze di colleghi illustri, Gassman, Troisi, Monica Vitti, un percorso che attraversa 40 anni di carriera, il ritratto di un Mastelloni inedito, curioso come lo schizzo che campeggia sulla copertina. Questo sono io in calzamaglia, diciamo, è l'essenza di Mastelloni, e c'è scritta Mastelloni, straordinario teatrante Dario Fo, fatto da Dario Fo, un premio Nobel della letteratura che voglio di più dalla mia carriera. Eh sì, hai proprio ragione Leopoldo Mastelloni, vesti sempre una grande maschera del teatro italiano. E da Napoli andiamo a New York.